Anche tu tendi a serrare i denti e svegliarti spesso al mattino con dolore in zona mandibolare e sulla muscolatura? Questa condizione è detta bruxismo, che dal latino significa proprio digrignare i denti. Le motivazioni possono essere per lo più problematiche psicoemozionali o emotive. Spesso le persone evidenziano questa condizione di bruxismo quando si trovano in una condizione di stress emotivo importante, in periodi dell'anno più impegnativi, così come momenti più stressanti. Per risolvere queste problematiche spesso si utilizza il bite, che serve appunto per salvaguardare i denti e le arcate dentarie e ridurre poi la tensione muscolare. Oltre a questo possiamo abbinare degli esercizi che vanno a ridurre le tensioni dei muscoli dediti alla masticazione che rimangono contratti e vengono serrati durante il bruxismo. Molto spesso si tende a digrignare i denti, a serrare proprio per sfogare le tensioni emotive tramite la muscolatura mandibolare e mascellare, ma questo può creare seri danni al distretto della bocca e dell'ATM e quindi è importante intervenire prontamente. Andrò ora ad elencarti alcune manovre per ridurre le tensioni della muscolatura della masticazione. Per avere altri aggiornamenti puoi commentare qui sotto, non dimenticarti di mettere un mi piace se l'argomento ti è interessato e se vuoi rimanere sempre aggiornato sugli argomenti attiva la campanella delle notifiche. Per ridurre le tensioni che portano al bruxismo andremo a lavorare sui 4 muscoli della masticazione, che sono il muscolo massetere, il muscolo pterigodeo interno e pterigodeo esterno, che sono in questa parte qui molto vicini all'articolazione temporomandibolare, e il muscolo temporale, che è il muscolo che si trova in questa posizione qui fatto a ventaglio. Una volta ridotta la tensione in queste zone andremo a fare un piccolo massaggio sulle tempie e da lì andremo a fare anche un rilassamento guidato che servirà proprio per ridurre le tensioni e portare il corpo in una condizione di maggior relax. Per ridurre la tensione sul muscolo temporale andremo a prendere i 2 capi e li avvicineremo tra loro per circa 15 secondi, dopodiché allontaneremo i 2 capi per circa 15 secondi. Lo faremo per almeno 2 volte. Dopodiché passeremo al muscolo massetere, dove anche qui andremo a allungare il muscolo lavorando sulle fibre in modo trasverso. Faremo un'apertura per circa 15 secondi e una chiusura per altri 15 secondi. Lo faremo anche in questo caso per 2 volte. Poi andremo a lavorare sul muscolo pterigodeo, che è un muscolo interno alla bocca e possiamo lavorare solo in modo intraboccale. Inseriremo il dito mignolo nella bocca e andremo a toccare questo muscolo che si trova in questa posizione qua. Manterremo questa piccola pressione per circa 15 secondi, ci rilassiamo e lo faremo di nuovo altri 15 secondi, sia per il lato destro che per il lato sinistro. Ora andremo a fare un massaggio su entrambe le tempie in modo circolare, quindi sia in senso orario che in senso antorario. Lo facciamo per circa 30 secondi, ci fermiamo e lo facciamo di nuovo altri 30 secondi. Infine, come esercizio finale, andremo a fare un rilassamento della muscolatura mandibolare andando a lavorare vicino all'orecchio, quindi nella parte anteriore sul traco, facendo appunto un massaggio. Anche qui lo faremo 30 secondi, ci fermiamo e lo faremo di nuovo altri 30 secondi. Se gli argomenti ti sono piaciuti puoi trovarmi anche sul canale Instagram Dottor Davide Peta oppure puoi seguirmi sul canale YouTube Dottor Davide Peta. Ciao, alla prossima!